Casciano dalla bella insegna, covo della gespia della Maremma, Panciano delle streghe, dove vai si vede. Buongiorno a tutti. Mi sono fatto la barba, mi sono profumato col profumo che mi ha regalato un'amica mia e niente, oggi vorrei fare qualcosa di diverso dalle altre volte. Vorrei andare per il paese di Manciano e sentire se sanno questo antico detto che il professor Alfio Cavoli ha inserito nel libro Maremma. Manciano dalla bella insegna, covo di ladri e spia della Maremma, Manciano delle streghe, dove si va si vede. Ma che fa? Manciano dalla bella insegna, covo di ladri e spie della Maremma. Non sai altro? No. Manciano dalla bella insegna, casa dei ladri e spie della Maremma. E poi non me la ricordo più. Manciano dalla bella insegna, covo dei ladri e spia della Maremma, no? Non sai altro dire? No, la storia è questa, no? Sai dirmi come dice il detto Manciano dalla bella insegna? Certo che lo so, covo dei ladri e spia della Maremma. Credo che ci sia anche un continuo, però io lo so fino a qui. Manciano dalla bella insegna, capo dei ladri e spia della Maremma. Poi non sa dirmi altro? No. Buongiorno Mario. Buongiorno. Sa dirmi quel detto che dice Manciano dalla bella insegna, prosegui a tu ora. Manciano capo dei ladri e... no. Buona insegna, ora non mi ricordo, mi viene, però la so perché l'ho sentita di mille volte. Manciano dalla bella insegna, non me la ricordo. Manciano dalla bella insegna, covo dei ladri e spia della Maremma. Non sai dirmi altro? Oggi è ventosissimo Manciano, proprio perché è spia della Maremma. Manciano dalla bella insegna, covo dei ladri e spie della Maremma. E poi mi ricordo più, basta, non c'ho più voglia. Mario, sai dirmi quel detto su Manciano che dice Manciano dalla bella insegna? Manciano dalla bella insegna, covo dei ladri, spia della Maremma. Manciano delle streghe, dove si va si vede.